Piedi piegati E terra maledetta Lunga schiera Nei grigi mattini Fuma La buna dai mille camini Un giorno come ogni giorno Ci aspetta Terribili Nell'alba le sirene Voi moltitudine dai visi spenti Sull'orrore monotono del fango E nato un altro giorno Di dolore Compagno stanco Ti vedo nel cuore Ti leggo gli occhi Compagno dolente Hai dentro il petto freddo Fame Niente Hai rotto dentro l'ultimo valore Compagno grigio Fosti un uomo forte Una donna ti camminava al fianco Compagno vuoto Che non hai più nome Uomo deserto Che non hai più pianto Così povero Che non hai più male Così stanco Che non hai più spavento Uomo spento Che fossi un uomo forte Se ancora ci trovassimo davanti Nel dolce mondo sotto il sole Con quale viso ci staremmo a fronte Vorrei credere qualcosa oltre Oltre che morte ti ha disfatta Vorrei poter dire la forza Con cui desiderammo allora Noi Già sommersi Di potere ancora una volta insieme Camminare liberi Sotto il sole Ma quando poi cominciamo a cantare Le buone nostre canzoni insensate Allora avvenne che tutte le cose Furono ancora come erano state Un giorno non fu che un giorno Sette fanno una settimana Cosa cattiva ci parve uccidere Morire è una cosa lontana E i mesi passano piuttosto rapidi Ma davanti ne abbiamo tanti Fummo di nuovo soltanto giovani Non martiri Non infami Non santi Questo ed altro ci veniva in mente Mentre continuavamo a cantare Ma erano cose come le nuvole E difficili da spiegare Poi che vivete sicuri Nelle vostre tiepide case Voi Che trovate tornando a sera Il cibo caldo E visi amici Considerate se questo è un uomo Che lavora nel fango Che non conosce pace Che lotta Per mezzo pane Che muore Per un sì O per un no Considerate se questa è una donna Senza capelli E senza nome Senza più forza di ricordare Vuoti gli occhi E freddo il grembo Come una rana d'inverno Meditate che questo è stato Vi comando queste parole Scolpitele nel vostro cuore Stando in casa Andando per via Curicandovi Alzandovi Ripetetele ai vostri figli O vi si sfaccia la casa La malattia vi impedisca I vostri nati torcano il viso da voi Sono venuto di molto lontano Per portare ma la novella Ho superato la montagna Ho forato la nuvola bassa Mi sono specchiato il ventre nello stagno Ho volato Senza riposo Per cento miglia Senza riposo Per trovare la tua finestra Per trovare il tuo orecchio Per portarti la nuova trista Che ti tolga la gioia del sonno Che ti corrompa il pane e il vino Che ti sieda ogni sera nel cuore Così cantava turpe danzando Di là dal vetro Sopra la neve Come tacque Guardò maligno Segnò col becco Il suolo in croce E tese aperte Le ali nere Che cosa è più triste di un treno Che parte quando deve Che non ha che una voce Che non ha che una strada Niente è più triste di un treno Ho forse un cavallo da tiro È chiuso fra due stanghe Non può neppure guardarsi al lato La sua vita è camminare È un uomo Non è triste un uomo Se vivi a lungo in solitudine Se crede che il tempo è concluso Anche un uomo è una cosa triste Sognavamo nelle notti feroci Sogni densi e violenti Sognati con anima e corpo Tornare Mangiare Raccontare Finché suonava breve sommesso Il comando dell'alba Stavash E si spezzava in petto il cuore Ora abbiamo ritrovato la casa Il nostro ventre è sazio Abbiamo finito di raccontare È tempo Presto udremo ancora il comando straniero Stavash Cari amici Qui dico amici Nel senso vasto della parola Moglie Sorella Sodali Parenti Compagni e compagni di scuola Persone viste una volta sola O praticate per tutta la vita Purché fra noi Per almeno un momento Sia stato teso Un segmento Una corda Ben definita Dico per voi Compagni d'un cammino Folto Non privo di fatica È per voi pure Che avete perduto L'anima L'animo La voglia di vita O nessuno O qualcuno O forse Un solo O tu Che mi leggi Ricorda il tempo Prima Che si indurisse la cera Quando ognuno Era come un sigillo Di noi Ciascuno Rega l'impronta Dell'amico incontrato per via In ognuno La traccia di ognuno Per il bene O del male In saggezza O in follia Ognuno Stampato Da ognuno Ora Che il tempo Urge da presso Che le imprese Sono finite A voi tutti L'augurio Sommesso Che l'autunno Sia lungo E mite Vengono a notte Come fili di nebbia Spesso anche in pieno giorno Inavvertiti Filtrano attraverso le fenditure I buchi delle chiavi Senza rumore Non lasciano tracce Non serratura infrante Non disordine Sono i ladri del tempo Fluidi e viscidi Come le mignatte Bevono il tuo tempo E lo sputano via Come si butterebbe Un'immondezza Non li hai mai visti in viso Hanno viso Labbra e lingua Sì certo E dentini minuscoli Affilati Suggono senza provocare dolore Lasciando solo una cicatrice Livida